E come di consueto, anche quest'anno voglio elencarti la mia personalissima lista di migliori corpi macchina per qualità-prezzo da tenere d'occhio nel corso dell'anno. Ma prima di partire, due cose importantissime. Numero 1. Ogni anno questo format viene guardato da un sacco di persone e più del 90% di queste non sono iscritte al mio canale. Ragazze, ragazzi, iscrivetevi se vi piace il mondo della fotografia, perché è di questo che parlo nel mio canale. Sono sicuro che facendo un giro tra i miei contenuti troverete altri video molto interessanti, quindi seguitemi e non ve ne pentirete. Numero 2. Sotto questi video solitamente il commento più quotato è: perché non hai inserito X macchina? Ok, lo dico ora per non doverlo ripetere poi qui sotto tra i commenti, perché questa non è una lista dei migliori corpi macchina in assoluto, bensì dei migliori corpi macchina per qualità-prezzo secondo me. Prima di scrivere questi video solitamente io studio il mercato per mesi e nonostante il mercato spesso cambi molto velocemente, ciò che consiglio poi si dimostra effettivamente sempre essere valido nel corso dell'anno. Quindi, se la macchina che dici tu non c'è, non significa assolutamente che sia scarsa, anzi, significa semplicemente che con il suo prezzo di listino probabilmente al momento sarebbe meglio virare su altro. Poi, ovviamente, se nel corso dell'anno riuscirai a trovare buone offerte, ben venga, in quel caso prendi ciò che vuoi e fammelo sapere con un commentino qui sotto se vuoi sapere cosa ne penso io. Detto ciò, possiamo iniziare. Questo video sarà abbastanza lunghetto, ma qui sotto troverai tutti i timestamps per navigare velocemente tra un capitolo e l'altro. Quindi, via con la sigla. Dunque, quest'anno ho visto che sono uscite moltissime macchine interessanti per quanto riguarda il rapporto qualità-prezzo e che molte altre macchine un po' più datate, un po' più vecchiotte, hanno visto i loro prezzi calare e quindi sono finite per rientrare in questa lista. Quest'anno andrò ad elencarti più di 10 corpi macchina da tener d'occhio. In tutto sono 15. Ma con delle limitazioni che mi sono autoimposto per non rendere questo video infinito. Le macchine di cui parlerò non andranno in alcun modo a superare i 3.000 euro. Poi, per ogni macchina in lista descriverò in maniera molto sintetica le sue caratteristiche principali e ti dirò 3 motivi per i quali acquistarla e 3 motivi per non acquistarla. Mentre tutte le caratteristiche tecniche verranno direttamente mostrate a schermo per chi è interessato alla scheda tecnica. Questo perché soffermarci su ogni tecnicismo di ogni singolo corpo macchina farebbe durare questo video più di un'ora e non è quello che voglio. Poi ti informo che qui sotto in descrizione troverai un link all'acquisto per tutti i corpi macchina di cui discuteremo oggi, link diretto. Quindi qualora volessi acquistarne uno puoi raggiungerlo direttamente grazie al link in descrizione cliccandoci e trovando il tuo corpo macchina. Infine ti informo che le macchine in questo video saranno ordinate per prezzo in maniera crescente, dal più economico al più caro. Ma se dovessero interessarti dei corpi macchina estremamente economici, diciamo sotto i 500 euro, sappi che quest'anno ho deciso di realizzare anche un altro video dedicato alle macchine più economiche attualmente disponibili sul mercato, specialmente sul mercato dell'usato. Il video in questione puoi trovarlo qui in alto a destra se sarà già uscito. Se stai guardando questo video non appena è stato pubblicato, probabilmente ancora non è uscito, ma tra una settimana dovrebbe uscire. Se invece stai guardando questo video un po' dopo rispetto alla data di pubblicazione, qui trovi tutto. Dunque, questo era tutto per la dovuta introduzione, adesso andiamo a discutere dei corpi macchina che ti consiglio quest'anno partendo dalla Canon M50 Mark II. La prima mirrorless di cui voglio parlarti è proprio lei, la Canon M50 Mark II. Una mirrorless estremamente leggera e compatta dal prezzo contenuto che si aggira attualmente intorno ai 750 euro. Questa macchina è pensata per i creativi digitali ma è adatta anche agli utenti meno esperti, visto che fornisce molti automatismi smart che possono renderla un'ottima punta e clicca. Questa macchina eccelle in ambito social per via delle funzionalità dedicate ed è ottima anche per generi come la street photography, i ritratti e i vlog. Se volete 3 motivi per comprarla, eccoli qui. Innanzitutto presenta le funzionalità social che descrivevo prima, come ad esempio la possibilità di girare video in verticale o di trasmettere dirette su YouTube direttamente in camera, e questo vi fa risparmiare molto tempo se fate lavori dedicati ai social.
Poi riesce a catturare immagini ad un'ottima qualità e da questo punto di vista risulta essere migliore rispetto a molte altre macchine nella stessa fascia di prezzo, e infine ha l'ingresso per il microfono esterno e lo schermino ribaltabile. Tre motivi per non acquistarla invece potrebbero essere che vi è un crop di 1,6x in modalità video, lo slow motion a 120 fps è disponibile soltanto in HD, inoltre presenta lo slot dell'SD nella parte inferiore del corpo e questo aspetto risulta essere davvero molto scomodo. Valuta quindi se possa essere un corpo macchina adatto a te e al tuo stile oppure no prima di pensare ad acquistarlo. Nel mentre, restando sempre in casa Canon e più o meno nella stessa fascia di prezzo, parliamo ora della più recente Canon R50. L'erede della serie M50 di cui abbiamo appena discusso, questa R50 è un'altra piccola mirrorless APS-C che si piazza nel mercato delle entry level di prepotenza conquistandolo completamente. Anch'essa ha molte funzionalità legate ai social, riprese per l'appunto dalla serie M50. Inoltre presenta l'ottima modalità Smart Auto che risulta essere migliore delle classiche modalità automatiche e che può trasformare anche questa camera in un'altra meravigliosa punta e clicca, molto semplice da usare. Nonostante questa R50 possa essere utilizzata anche tranquillamente in manuale e anzi in manuale ovviamente vada a eccellere. Tre motivi per acquistarla sono innanzitutto il suo autofocus eccellente che raramente sbaglia un colpo, poi il fatto che nonostante sia abbastanza economica presenta una raffica da ben 15 fps e questo sicuramente risulterà essere molto comodo per i fotografi, infine per i videomaker questa volta il fatto che possa registrare video in 4K in oversampling direttamente dal 6K. Tre motivi per non acquistarla sono invece il fatto che non sia stabilizzata, quindi in ambito video potrebbe effettivamente pesarti un po' questa mancanza. Sempre parlando dell'ambito video, registrando in 4K presenta un rolling shutter molto evidente e infine ci regala veramente poche novità rispetto all'M50 Mark II di cui abbiamo discusso precedentemente, quindi probabilmente per alcune persone non vale l'upgrade e potrebbe anche non valere il prezzo un po' più alto se alcune funzionalità non dovessero servirti. Io in ogni caso consiglio di tenere in considerazione insieme all'R50 anche la Canon R100, che è molto simile a questa R50 ma spesso può essere trovata tranquillamente a prezzi leggermente più bassi. Parliamo adesso della Olympus OMD Mark IV, una piccola mirrorless con sensore micro 4 terzi da 20 megapixel che presenta tantissime funzionalità e che periodicamente vi consiglio praticamente ogni anno. Questo perché questa è la macchina che a mio avviso rappresenta in pieno il termine ottimo rapporto qualità-prezzo, eppure non se la fila mai quasi nessuno. Questa macchina presenta tante caratteristiche ottime per chi ha gli inizi, ma strizza anche l'occhio ai professionisti. Ha lo schermino ribaltabile, è molto ergonomica, leggera, compatta e comoda. Inoltre, a differenza della Mark III, questa Mark IV presenta un ottimo sistema d'autofocus e ci dona un'ottima raffica a 15 fps. Questo corpo macchina quindi risulta essere ottimo sia per foto che per video e come tutte le micro 4 terzi eccelle in ambito ritrattistico. Tre motivi per acquistarla potrebbero essere il fatto che sia estremamente compatta e che quindi possa essere portata letteralmente ovunque, il fatto che ha molta gamma dinamica e infine che presenta un ottimo controllo del rumore digitale anche ad alti ISO. Tre motivi per non acquistarla invece: non ha l'ingresso per il microfono e per le cuffie, non è tropicalizzata e lo sportellino nel quale andranno inserite la batteria e la scheda SD anche in questo caso è molto scomodo da raggiungere e da utilizzare. E dopo l'OMD Mark IV parliamo di una macchina che probabilmente è tra le migliori in questa lista e sicuramente tra le migliori APS-C, la Sony Alpha 6700, una mirrorless compatta che aggiorna la leggendaria serie 6000 di casa Sony. Con il prezzo che oscilla attualmente tra i 1500 e i 1600 euro, presenta un nuovo sensore CMOS Exmop da 26 megapixel retroilluminato che garantisce ben 14 stop di gamma dinamica. Fino a qualche anno fa ci stupivamo dei 7 stop di gamma dinamica. E adesso siamo arrivati a pensare che 14 siano normali. Ma di cosa stiamo parlando, ragazzi? Questa mirrorless è ottima sia per scattare fotografie che per girare video nella maggior parte delle condizioni di luce. Ma è molto leggera e monta ottiche Sony E, che sono ormai davvero semplici da trovare e con tante aziende esterne che producono ottiche compatibili a buoni prezzi. Tre motivi per comprarla sono innanzitutto il fatto che presenta l'autofocus ibrido migliore della serie Alpha 6X con il nuovo AI Processing Unit che riconosce e traccia i soggetti, costituito da 759 punti a rilevamento di fase e 425 a rilevamento di contrasto. Poi
Presenta un'ottima resistenza ad alti ISO e regala immagini molto pulite in low lights anche fino a 5000 ISO senza troppo post processing. Infine può girare video in 4K 60 fps in oversampling dal 6K o in 4K a 120 fps con un piccolo crop dell'1,58x. Tre motivi per non acquistarla sono invece il fatto che abbia il solito mirino decentrato che risulta essere molto scomodo, e ve lo dice un possessore di Sony Alpha 6500 dal 2017, macchina che ha il mirino decentrato, il feedback dei tasti che non sembra essere al top e il fatto che la stabilizzazione IBIS riesca a compensare soltanto 5 stop d'esposizione, soltanto. Torniamo ora in casa Canon per parlare della tanto discussa R8, probabilmente ne avrete già sentito parlare. Mirrorless full frame molto famosa da 24 megapixel prodotta da Canon. Già questo dovrebbe farvi immaginare di cosa stiamo parlando. Si tratta di una macchina estremamente user friendly e per questo può essere abbracciata anche dagli amatori, nonostante ovviamente, essendo una full frame, strizzi molto l'occhio ai professionisti. È un corpo macchina che è stato palesemente pensato per essere comodo sia da utilizzare che da trasportare, nonostante sia di fatto una full frame. Eredita molte caratteristiche della R6 Mark II, che però costa ben 1000 euro in più, ed è anche uno dei migliori corpi macchina che possono essere acquistati da chi si occupa soltanto prevalentemente di fotografia, ambito nel quale dà il meglio di sé. Tre buoni motivi per acquistarla: il fatto che abbia dei menu estremamente semplici e alcuni controlli personalizzabili, e quindi che sia per l'appunto, come la definivo precedentemente, user friendly. Il fatto che possa scattare in raffica fino a ben 40 fps con lo shutter elettronico, ottima quindi per situazioni dinamiche e fotografia sportiva, e infine il fatto che possa girare video in 4K a 30 fps con un limite di registrazione di ben 2 ore. Tre motivi per non acquistarla invece sono: l'autonomia della batteria, che dura davvero poco per essere una macchina dedicata alla fotografia, il non avere una stabilizzazione IBIS e il fatto che girando in 4K a 50 fps si surriscalda abbastanza facilmente e velocemente. In ogni caso, se volete tenere d'occhio la Canon R8, io vi consiglio di valutare anche la Canon R7, che è molto simile alla R8 con una differenza sostanziale data dal fatto che monta un sensore APS-C piuttosto che il full frame. Quindi, qualora dovesse interessarvi un sensore APS-C, una macchina APS-C, sappiate che la R7 molto spesso si trova ad un buon prezzo e presenta praticamente le stesse caratteristiche con un sensore diverso e più piccolo. E adesso è arrivato quel classico momento dell'anno, il momento di discutere di Panasonic Lumix G6. Questa macchina voglio introdurla così: se la Sony Alpha 6700 era la macchina buona per tutto e bilanciata e la Canon R8 era invece quella che eccelle in fotografia, questa GH6, più o meno nella stessa fascia di prezzo, risulta essere la regina dei video. Vi dico subito qual è la sua più grande particolarità e perché io la definisco in questo modo. È una macchina estremamente piccola e leggera, ma può girare video a una risoluzione massima di 5,7K a 30 fps in ProRes 422 high quality senza nessun limite di tempo. Questo grazie al fatto che all'interno del corpo macchina abbiano ben pensato di montare una piccola ventola per gestire al meglio la dissipazione del calore. Questa ventola ovviamente causa un leggero aumento di spessore e di peso, nonostante la macchina resti comunque sorprendentemente estremamente leggera. Inoltre, in alcune specifiche situazioni, specialmente quando fa abbastanza caldo, potrebbe risultare leggermente rumorosa, anche se nella maggior parte dei casi non si sente minimamente e non entra nel microfono. Ma nonostante ciò, questa ventola è proprio ciò che rende la GH6 una macchina fantastica per i videomakers e che le fa raggiungere delle prestazioni tanto folli. Tre motivi per acquistarla: il ProRes, il log e la risoluzione video massima la rendono davvero perfetta per i videomakers. Poi non ha nessun limite di registrazione e presenta un'ottima stabilizzazione in camera per meravigliose riprese a mano libera. Quindi se siete videomaker, davvero questa è la macchina perfetta. Tre motivi per non acquistarla invece sono il fatto che l'autofocus sia buono, ma specialmente in modalità foto non è al top se paragonata ad altre macchine nella stessa fascia di prezzo, è un po' carente dal lato fotografico sempre rispetto ai competitor, e l'autonomia della batteria purtroppo lascia tanto a desiderare. Quindi tutti lati negativi legati alla fotografia. Passiamo adesso alla Fujifilm X-S20, una mirrorless estremamente sottovalutata dai casa Fuji che riprende le caratteristiche principali dell'8
un'ottima X-T5 per offrirle ad un prezzo inferiore e all'interno di un corpo macchina più compatto e più user friendly. Insomma, una macchina che nonostante sia passata in sordina può essere davvero adatta a tutti, amatori e professionisti. La XS20 può scattare foto e girare video in altissima qualità ed è sicuramente il corpo macchina che più consiglio di tenere in considerazione e approfondire in questa fascia di prezzo. 3 motivi per acquistarla. Ha un'ottima autonomia, offre tanta gamma dinamica in combo con la Color Science di Fuji, che è una delle migliori sul mercato per chi non dovesse saperlo, e può girare video in 6,2K a 30 fps o in 4K a 60 fps con un'ottima stabilizzazione. Come potete vedere è davvero incredibile che questa macchina sia passata tanto in sordina, perché a conti fatti presenta delle caratteristiche completamente folli. 3 motivi per non acquistarla invece sono il fatto che il software sia rimasto un po' indietro e che quindi sia ormai un po' obsoleto, mettiamola così, che l'autofocus sia meno efficiente rispetto a quello montato sulle macchine della concorrenza nella stessa fascia di prezzo e che purtroppo, e questo è un grande contro, non sia tropicalizzata. Tornando invece alle Lumix, andiamo a vedere la meravigliosa Lumix G9 II, un altro corpo macchina di Panasonic che non offre la ventola dedicata al raffreddamento, ma che risulta essere ottima sotto ogni punto di vista e sicuramente molto più bilanciata di GH6 per quanto riguarda il gap tra l'ambito foto e quello video. A differenza di GH6, infatti, questa G9 II è prima di tutto una fotocamera, ma che riesce comunque a eccellere in ambito video grazie all'ottimo sensore, all'autofocus e al fatto che possa girare video a una risoluzione massima di 4K a 120 fps con un piccolo crop o a 5,8K su tutta l'area del sensore. 3 motivi per tenerla in considerazione e acquistarla sono l'autofocus pressoché perfetto sia in ambito fotografico che in ambito video, con ben 779 punti a rilevamento di fase che non sbaglia un colpo, la qualità altissima che riesce a raggiungere in ambito fotografico grazie al suo ottimo sensore micro 4 terzi da 25,2 megapixel e il fatto che possa registrare video esternamente direttamente su SSD. Questa cosa è bellissima. 3 motivi per non acquistarla invece sono la sua scarsa autonomia, il fatto che in questo caso manca effettivamente un sistema di dissipazione e si sente perché può surriscaldarsi abbastanza facilmente girando video in alta qualità anche qualora dovessimo girarli su SSD, e la risoluzione dell'EVF che resta invariata rispetto a quello della Lumix G9. Ma torniamo adesso in casa Fuji per discutere di Fujifilm X-T5. L'abbiamo citato prima e non ve lo nasconderò, questa è probabilmente la mia macchina preferita all'interno della lista di quest'anno. Fujifilm X-T5, la classica mirrorless APS-C di casa Fuji, top di gamma con linee estetiche un po' vintage, perché comunque ricordiamocelo, anche l'occhio vuole la sua parte e Fuji lo sa bene, anche se a volte fa cose davvero orribili come le Instax Mini 12. Questa macchina è dedicata soprattutto ai fotografi professionisti. Attualmente può essere trovata intorno ai 2000 euro e a mio avviso li vale tutti per via della sua estrema qualità in ogni ambito e in qualunque situazione di luce. Ma perché prima ho detto soprattutto per i fotografi? Perché è proprio sull'ambito fotografico in particolare che si è concentrata questa volta Fujifilm, nonostante anche in ambito video ovviamente questa macchina con la sua risoluzione massima di 6,2K vada benissimo. Sono infatti i fotografi che ne trarranno il meglio grazie al suo sensore APS-C da ben 40 megapixel che produce ottimi scatti sia in buone condizioni di luce sia in low lights. A mio avviso, se siete fotografi, questa insieme alla Sony Alpha 6700 è la miglior APS-C attualmente disponibile sul mercato, con la differenza che la Sony è un po' più bilanciata anche per l'ambito video, mentre questa Fuji punta più sul lato fotografico e da quel singolo aspetto risulta essere di gran lunga migliore, soprattutto grazie ai megapixel. 3 motivi per acquistarla sono davvero difficili da trovare perché ne avrei molti più di 3, ma posso dirvi che innanzitutto presenta un'altissima qualità e possibilità di crop in ambito fotografico grazie per l'appunto ai suoi 40 megapixel, poi ha un'ottima autonomia e può girare ottimi video in 4K a 60 fps stabilizzati su 5 assi. Come ho detto prima, poi ci sarebbero tantissimi altri pro come l'ottimo autofocus, la resistenza ad alti ISO e tante altre cose, ma dovevo sceglierne solo 3
per sintetizzare, quindi adesso andiamo a discutere dei 3 motivi per non acquistarla. Il display non è completamente orientabile e questo potrebbe essere un po' scomodo per i videomakers. L'EVF non è il massimo in confronto a quelli dei competitor nella stessa fascia di prezzo e sempre in ambito video manca purtroppo il ProRes. Che dire invece di Sony ZV-E1, il prossimo corpo macchine in lista? In una frase è una compattissima vlog camera per professionisti con sensore full frame. Lo so, sembra davvero molto strana descritta così, ma posso garantirti che questa è esattamente la sua descrizione migliore. Si tratta di una macchina full frame estremamente leggera e maneggevole. Può girare video in 4K a 60 fps, ha una qualità spettacolare grazie ai suoi 600 MB per secondo massimi di bitrate e presenta tante funzionalità che la rendono estremamente user friendly, cosa non scontata in casa Sony. Inoltre ha un ottimo microfono interno e un ottimo preamplificatore che, uniti allo schermo reclinabile, la rendono la mirrorless per vlog perfetta. Non ci sarà infatti nemmeno bisogno di portare altri microfoni esterni per quel genere di contenuti. 3 motivi per acquistarla possono essere la sua qualità video e audio, che grazie al suo ottimo microfono integrato la rendono già perfetta senza dover montare accessori esterni, l'autofocus ibrido classico di Sony con 759 punti a rilevamento di fase e 627 a rilevamento di contrasto che non sbaglia un colpo, e il fatto che sia estremamente resistente ad alti ISO e quindi che possa girare ottimi video anche in low lights, nonostante le sue dimensioni estremamente ridotte, perché tra resistenza ad alti ISO e tra il fatto che full frame cattura davvero tanta luce. 3 motivi per non acquistarla invece: in ambito fotografico è un po' carente rispetto alle competitor nella stessa fascia di prezzo e spendendo tanto denaro questo potrebbe essere effettivamente fastidioso. Non ha nessun tipo di mirino, proprio non ce l'ha, e questo potrebbe essere ancora più fastidioso per i fotografi, e lo shutter è soltanto elettronico. Come potete vedere però, tutti i punti a sfavore di questa macchina sono legati alla fotografia, quindi se siete videomakers ci saranno soltanto lati positivi nel voler acquistare un corpo macchina simile, tanto potente e tanto leggero. Ma andiamo avanti e passiamo adesso a Fujifilm X-H2S, una mirrorless prodotta dal 2022 che trova ancora posto in questo tipo di classifica per me. Si tratta di un corpo macchina che può scattare foto e girare video in altissima qualità grazie al suo ottimo sensore APS-C da 26,1 megapixel e a una risoluzione di cattura massima di 6,2K con possibilità di girare in log e in ProRes. Quindi abbiamo davanti un corpo estremamente bilanciato, ottimo sia per i videomakers che per i fotografi, che punta per la maggiore a un pubblico di professionisti. Uno dei top di gamma nel mercato delle APS-C ancora oggi, che se non ci fossero l'Alpha 6700 e l'XT5 sarebbe davvero al top. 3 motivi per comprarla: può scattare in raffica fino a ben 40 fps, presenta tantissime funzioni video con un'ottima stabilizzazione IBIS a 5 assi che copre fino a 7 stop e ha un'ottima autonomia. 3 motivi per non acquistarla invece: è poco ergonomica, girando video ad alti frame rate questi verranno croppati, e il costo risulta essere ancora un po' altino per ciò che offre, nonostante si tratti di una macchina ormai del 2022. La Panasonic Lumix S5 II è invece il corpo macchina ibrido per eccellenza uscito più di recente, e anche nel suo caso troviamo un ottimo bilanciamento di prestazioni tra l'ambito fotografico e quello video. In ambito video abbiamo anche delle funzionalità intelligenti molto specializzate, davvero estremamente specializzate, come la possibilità di sovrapporre un frame sul nostro schermo per usarlo come reference, o la modalità loop che svuota la scheda di memoria quando si riempie man mano che giriamo delle clip, e molte altre. Questa macchina presenta poi un'ottima gamma dinamica di 14 stop in modalità video sfruttando log e gamut, e per quanto riguarda la fotografia il sensore full frame da 24 megapixel non sbaglia un colpo. Quindi sì, abbiamo di fronte un altro corpo macchina estremamente bilanciato e più che ottimo per praticamente qualunque genere e in qualsiasi situazione di luce. Volete 3 motivi per comprarla? Ecco a voi. La stabilizzazione a 5 assi e 5 stop con il nuovo Active IS è davvero estremamente efficiente. Presenta il Dual ISO con 3 diverse impostazioni: auto, low e high, e ha dei menu estremamente semplici e ordinati a differenza di quelli di molti altri competitor, Sony per prima.
Tre motivi per non acquistarla invece possono essere il fatto che girando in 4K a 50 fps le nostre clip verranno croppate, che non è troppo leggera rispetto ad altri corpi macchina che abbiamo visto precedentemente in questa lista, e infine che l'autofocus fa assolutamente il suo sporco lavoro, ma non è all'altezza della concorrenza nella stessa fascia di prezzo. Andando avanti, parliamo adesso di Sony A7 IV. Questa macchina è molto famosa, dai, sicuramente la conoscerei già. Si tratta di un altro corpo macchina made in Sony adatto a tutto. Ha un sensore full frame da 33 megapixel che ci regala una qualità estrema in ambito fotografico con possibilità di crop, una resistenza agli alti ISO ottima, anzi più che ottima, il doppio slot SD CF Express e tanta qualità video in 4K 60 fps a 600 MB per secondo. Insomma, la Sony A7 IV è una macchina solida che già dalla scheda tecnica fa impallidire la maggior parte dei competitor. Tre motivi per comprarla potrebbero essere il fatto che è molto versatile per ogni genere in quasi tutte le situazioni di luce e che quindi ci regalerà ottimi scatti e ottime clip. La batteria dura veramente tanto per essere un corpo macchina mirrorless di questo tipo, e il sensore full frame presenta tantissima qualità e la rende perfetta sia per i fotografi professionisti che per i videomakers. Tre motivi per non comprarla, in questo caso sono davvero difficili da trovare, ma vi dico che il display e l'FVF non hanno una qualità così alta come ci si potrebbe aspettare da Sony. Diciamo che Sony avrebbe sicuramente potuto fare di meglio da questo punto di vista. I menu risultano essere molto disordinati come al solito in casa Sony, come ormai ci ha abituati, e può scattare in raffica purtroppo soltanto fino a 10 fps. Diciamo che questo è il lato negativo più grande. Bene, siamo arrivati qui. Quanti estimatori di Nikon saranno arrivati fino a questo punto sorprendendosi che io non abbia ancora nominato nemmeno una Nikon? Beh, questo perché quest'anno Nikon eccelle soprattutto nella fascia più alta di prezzo per quanto riguarda il rapporto qualità-prezzo, ma eccelle tanto. Quindi adesso parliamo di Nikon ZF. ZF è in tutto e per tutto l'erede full frame di ZFC. Questo corpo macchina risulta essere davvero molto particolare, perché si tratta di un'ottima mirrorless full frame da 24,3 megapixel con un'anima vintage, se così possiamo definirla. Una macchina dalle ottime prestazioni in campo fotografico che fonde l'estetica delle vecchie camere a pellicola con la tecnologia avanzata delle mirrorless. Un ritorno al passato per i romantici e una riscoperta della storia della fotografia per le nuove generazioni, senza però rinunciare alle comodità della tecnologia. Insomma, un'ammiraglia di fine 2023 ispirata alle ammiraglie degli anni 80. Tre motivi per acquistarla. Innanzitutto, sicuramente, assolutamente il suo design bellissimo. Ora, io lo so che potrebbe trattarsi di un pro molto debole, però Nikon ha davvero puntato moltissimo sull'estetica con la sua campagna di marketing, quindi bisogna parlarne. Poi, il fatto che sia una macchina di fascia altissima per quanto riguarda la fotografia, e ogni fotografo resterà più che soddisfatto dagli scatti che riesce a tirar fuori questa camera, e infine che si tratta del corpo macchina che presenta la miglior stabilizzazione in camera di casa Nikon. Bisogna fare un plauso speciale inoltre alla bellissima modalità monocromo dedicata, che contribuisce a richiamare ancora di più l'aspetto vintage di cui parlavamo precedentemente. Per quanto riguarda invece i motivi per non acquistarla, se abbiamo messo il design nei pro, nei contro dobbiamo per forza di cose dire che purtroppo esistono poche lenti dall'aspetto vintage compatibili con questa macchina, ma magari, visto che Nikon sta puntando su questo aspetto, questa cosa in futuro cambierà. Poi le schede SD che monta purtroppo limitano di molto le sue prestazioni, e questo è un grande peccato, e infine presenta poca autonomia. Se invece volete qualcosa dalle prestazioni ancora più elevate in ambito fotografico, ma anche dal costo più elevato, potete pensare di tenere in considerazione Nikon Z6 II. La Z6 II è, in una parola, il top del top in ambito fotografico, nonostante sia un corpo macchina ormai uscito nel 2020. E già con questa semplice frase, con questa introduzione, vi ho praticamente elencato sia i pro che i contro di questo corpo. Per i fotografi che si occupano soltanto di fotografia, questa camera è estremamente affidabile. Con il suo sensore full frame da 24,3 megapixel che cattura immagini mozzafiato e con un'autonomia della batteria elevatissima, ci permetterà di non sbagliare mai un colpo e di non restare facilmente a secco. Allora, perché ve la consiglio soltanto adesso e ne abbiamo parlato poco durante gli scorsi anni? Semplice, perché adesso, per via della sua età, per via del fatto che è uscita
un po' di tempo fa, questa macchina presenta un ulteriore punto a suo favore. Sia nel mercato del nuovo che in quello dell'usato, ora si può trovare a prezzi accettabili rispetto alla sua qualità, nonostante sia comunque la macchina più costosa tra i corpi macchine in questa mia lista. 3 motivi per acquistarla. La qualità fotografica è davvero il massimo. Questa camera, come abbiamo detto prima, non sbaglia un colpo. Costruttivamente si presenta in maniera molto solida e può girare video fino a 12 bit in RAW. E anche se si vede che questi non sono la sua specialità, riesce comunque a portare a casa dei buoni lavori. 3 motivi per non acquistarla invece: i video girati in 4K subiscono un vistoso crop, ma abbiamo già detto che non è troppo adatta all'ambito video, quindi in realtà è un punto sul quale sicuramente tutti i fotografi potranno passare sopra. La F non è ancora perfetto in situazioni molto dinamiche, come invece ci si aspetterebbe, e a volte, anche se raramente, c'è un po' di fastidiosissimo lag quando si passa dal mirino al display. E con questo era tutto. Io ho cercato di essere il più onesto possibile, di darti almeno 3 pro e 3 contro per ogni corpo macchina, e anzi in realtà sono stato anche molto cattivo nei confronti di alcuni corpi macchina per trovare 3 contro, anche nei confronti di Z62 e molte altre macchine che abbiamo visto. Ti ricordo che questa è una mia personale lista stilata a inizio del 2024. Nel corso dell'anno, con le nuove uscite e i prezzi cangianti, questa lista potrebbe ovviamente cambiare, quindi come al solito ti invito a tenere d'occhio le offerte, perché non è detto che le macchine che non sono in questa lista non possono essere ottime pagandole magari qualche centinaia di euro in meno. Detto ciò, io spero che il video ti sia piaciuto e che ti sia stato utile. Se così fosse, ti invito a lasciare un mi piace e a scrivermi un commentino qui sotto dicendomi quale corpo macchina preferisci o se ne consiglieresti altri. Ti invito anche a valutare di abbonarti al mio canale se hai apprezzato il mio lavoro quest'anno e vuoi ricambiare in qualche modo. Il piano più economico tra i miei abbonamenti costa soltanto 99 centesimi al mese e ti permetterebbe di supportarmi davvero tantissimo, più di quanto immagini, in maniera molto diretta. Io quindi per oggi chiudo qui questo video. Ti saluto, ti auguro una buona giornata e mi raccomando, ci sentiamo qui sotto tra i commenti. A presto.